Nella nebbia si ottunde il sudore del sonno, rivoltando in un letto di pulviscolo i sogni acerbi. Sarà che il buio lenisce nelle pieghe infinite il rossore delle guance e al risveglio lo specchio geme al rimpallo della luce, indagatrice severa, mentre scivola lento l'andare sull'arenile secco del giorno e di ognuno, affaccendato del suo, apparecchia il desco, amaro o dolce, salato di lacrime o ristoratore di pace. Sarà che per natura si attende, ma l'agire è cosa assai buona, come frutto maturo già colto. Quanti lacci al fare, sussultar di corde, tintinnar di incertezze, scrupoli tanti che come sarti silenziosi ritagliano la sagoma della nostra vita, assottigliano gli spazi felici sforbiciando le necessarie eccedenze. Tutta l'essenza assoluta brilla sulla lama e implora vita. Così, tracimata sto e sollevo nel destarsi fili e fili di lanugine, trame di amori e passioni, orditi di desideri e doveri che pressano l'urgenza della pacificazione.